In occasione del vostro quinto compleanno noi vi vogliamo ringraziare per tante cose ma nello specifico per queste. Vai Valentina! Per l'accoglienza, per l'entusiasmo che mettete nelle piccole e nelle grandi cose, per la disponibilità che citate sempre, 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 per l'estro pittorico che avete dimostrato in questa ed in altre occasioni a favore delle strutture comunali e anche per la vostra competenza pedagogica, ma alta e utile. E soprattutto per l'amicizia che ci avete dato e che noi speriamo di ricambiare in uguale misura. Vi facciamo molti auguri, noi e anche il nostro collega Bevilacqua. Tanti auguri! Auguri a tutti! Auguri! Grazie! Grazie a tutti!